Con usura nessuno ha una solida casa, di pietra, squadrata e liscia, per istoriarne la facciata. Con usura non va chiesa con affreschi di paradiso, harvest et lus, e l'annunciazione dell'angelo con le aureole alzate. Con usura nessuno vede dei Gonzaga eredie concubine, non si dipinge per tenersi arte in casa, ma per vendere, e vendere presto e con profitto, peccato contro natura. Il pane sarà staccio vieto, arido come carta, senza sega la nefarina di grano duro. Usura appesantisce il tratto, falsa i confini. Con usura nessuno trova residenza amena. Si priva lo scalpellino della pietra, il tessitore del telaio. Con usura la lana non giunge al mercato e le pecore non rendono. Peggio della peste l'usura. Spunta l'ago in mano alle fanciulle e confonde chi fila. Pietro Lombardo non si fè con usura. Duccio non si fè con usura. Né Pietro della Francesca o Zuan Bellini. Né fu la calunnia dipinta con usura. L'angelico non si fè con usura. Né Ambrogio de Predis. Nessuna chiesa di pietra. Viva, firmata, Adamo me fecit. Con usura non sorsero, Santrofeng e Santiler. Usura arrugginisce il cesello. Arrugginisce arte ed artigiano. Darla la tela nel telaio. Nessuno apprende l'arte di intessere oro nell'ordito. L'azzurro si incantrena con usura. Non si ricama in cremisi. Smeraldo non trova il suo memling. Usura soffoca il figlio nel ventre. Arresta il giovane amante. Cede il letto a vecchi decrepiti. Si frappone tra giovani sposi. Contro natura. Adeleusi han portato puttane. Carogne e crapulano. Ospiti d'usura.